raga io ascolterei questo qua secondo me lui non so perché ma c'ho quel senso che si merita il podio raga ecco giovane leggenda oh ce l'ha però eh raga ce l'ha la person raga eh ho portato il content per un motivo raga ci sta ce l'ha la pesce il ragazzo raga secondo voi un parere raga che ecco 17 raga io gli avrei dato un otto e mezzo raga spaccato anche il beat è bello raga devo dire allora vai ci abbiamo quest'altro raga ciri per baia oh toni boy mi sembra questo raga vi dico io quando votare che ecco date il brand vabbè raga una commercialata eh poi arriviamo mi ne va secondo me poteva uscire meglio dice che aspetta il song non è male no ma anche il ritmo però sto capendo bene per poter dire non è male raga è che da capire secondo me c'è molto ritornello raga spaccava io do il mio raga sì anche io gli avrei dato comunque un 5 e mezzo raga è sincero sincero raga la santa music running vediamo cosa ci porta le mie rime sono le mie rime sono valide come la chiude il tipo mamma mia mamma mia raga mamma mia raga raga io qua do il mio subito a chi sto ci sparo un 9 raga ha spaccato no no io 9 ci sparo raga uno perché ha spaccato e due perché c'ha 16 anni è bass vabbè oddio vero ha spaccato raga no raga questo ragazzo questo ragazzo si è messo la base da telefono e sottocantava perché sembra tipo così raga boni perché quando ti penso ho troppo rancore è un freestyle raga è un freestyle buoni un freestyle la relazione non è fatta per odiare adesso si è sceso a rango del fratello minore ma ti senti maggiore fidati io metto il mio voto raga eh no non fate i bastardi raga voglio fare il bravo 5 voglio fare il bravo 5 le ha chiuse un paio carine dai un paio carine le ha chiuse raga le ha chiuso addirittura si neanche io rappo su queste barre no 3 spacca senti fede vince a mani basse anche robert robert graffi oh manu quartiere sta partendo raga buoni oh nei mezza mi sembra da come è partito raga oh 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 Era un pezzo che c'era bisogno di concentrazione, raga È bravo, però poco credibile quello che scrive Perché dici così? Che ecco, da cosa deduci questa roba? Secondo me è un 7, raga Allora, io metterei Nike Tech di Bash Questa qua c'è il video, raga, in teoria Questa è della Terroni, è come a me Oh, tizio Eccole Fuori tempo, è un pochino, sto sentendo Sì, è abbastanza È un po' fuori tempo, raga Ok, raga, partite voi ora Meglio 6 e mezzo No, io raga, a dargli un voto ti darei 5, raga Fuori tempo, un po' così, non lo so Cioè, poteva lavorarlo meglio, raga È tempo perso Fabinho, già dal nome Fabinho mi sembra un giocatore di calcio Fabinho Fit Tucci Aurora, signori e signori Tucci Aurora, eh Vai Minchia Aurora Minchia Aurora, come è uscita però, eh Oh, Aurora è uscita forte, eh Che saltiamo nel vuoto Che ci pensiamo dopo, cosmo di di fuoco Quindi penso che noi Che ci pensiamo poi Che se guardo ci penso Quanto tempo perso Tempo a tempo, chiedi cosa sto facendo Perdo interesse, eh Tanto so che sto scemo Noi Che ci pensiamo poi Noi Mi piace Raga, raga Mi piace quando entra così Noi È bello raga Ci sta Però come va dopo un po' Però spacca Noi Che ci sentiamo poco Noi Che ci pensiamo poi Che saltiamo nel vuoto Easy Tano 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 Noi Che ci sentiamo Tano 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 lo fai a sentire Che Vai Sputti di verità, vediamo Parà, parà, parà Stai pronto che lo sento crudo C'ho bisogno del tuo aiuto Giudice, che mi dici? Io qui li dimetterei in 6 e mezzo Io 5 e mezzo gli ho messo, raga Di anche, senza non gli autori Secondo me questo pezzo è da 5 e mezzo Magari se mettiamo l'altro È da 6,7 Capisci che ti voglio dire Però secondo me Questo che mi ha fatto mettere È da 5 e mezzo, raga Subla Portabagagli, raga Questo con tanto di video YouTube Questo parte crudo, raga Un pezzo alla Simba No, avara Sì, sì, è vero Ma ormai tutti Mi piace a me Ragazzi Bello grillo Ho sentito una cifra di pezzi, ragazzi Degli ultimi emergenti Ma anche magari Di gente che ha 50-60 mila follower Che canta Raga Tutti uguali a Simba, raga Però bravo, dai, ci sta Vai Raga Un parere? 6 e mezzo, raga Bravo Subla Abbiamo un altro video YouTube A cadere, un altro video YouTube Cuccioli Andiamo, dai Oh Cos'è qua? Sono in tre, sono questi, eh Sono di Massa Carrara, amici Raga Raga, spaccato, eh Sono tre matti Che hanno spaccato Hanno spaccato, raga Io gli do un set, raga Ah Sì, sette e mezzo, raga Comunque, raga Colgo l'occasione per ringraziarvi a tutti Vi do un bacione Venerdì prossimo riportiamo il content E Grazie mille, ragazzi, per la presenza Vi do un bacio E ci vediamo domani sera, raga Grazie mille, ragazzi, per la presenza